giovane e fa un film sul disgregamento di una coppia. Ha scelto di cominciare quando la coppia appunto è già in profonda crisi e non ci dice mai che cosa è successo prima. Non sappiamo quando è cominciato tutto questo. Pouvez parler des enfants, ce couple éclate. Quand vous êtes pris à démarrer, pourquoi vous avez fait ce choix-là? Mais est-ce qu'on sait pourquoi on ne sait pas? Si vous demandez, excusez-moi, si vous demandez à vos amis ou à des connaissances qui ont vécu une séparation et de leur dire, de vous dire précisément pourquoi la rupture a eu lieu, c'est souvent très difficile de dire exactement pourquoi. Donc, moi, ce qui m'intéressait, c'était de filmer le symptôme qu'est l'argent au sein de ce couple, la manière dont les disputes existent autour de ce sujet, parce que je trouve ça en fait souvent très émouvant. Derrière les questions d'argent, il y a souvent simplement l'envie d'être reconnu et respecté pour ce qu'on a fait, pour ce qu'on a donné. Et tous les thérapeutes de couple, les psychologues vous diront que c'est toujours ça qu'il y a derrière une dispute autour de l'argent. Alors, être riche, ça peut mener à une forme de pouvoir qui parfois permet d'oublier de voir l'autre, de voir les gestes, les actes que l'autre a eus. Mais je ne crois pas, j'espère que le film n'est pas cynique. J'espère qu'on peut vivre ensemble en n'ayant pas les mêmes moyens. D'ailleurs, je ne suis pas du tout communiste, je pense que l'égalité est une vaste économie, que ce qu'il faut cultiver aujourd'hui, c'est la différence et la particularité, parce qu'on est tous uniques. Et je suis jumeau, demi-frère de jumeaux, mon père a refait des jumeaux avec des jumelles. Dire à des jumeaux qu'on leur a donné la même éducation, qu'on va tout partager, c'est un mensonge, c'est impossible. Les parents ne peuvent pas dire ça à leurs enfants. Donc il faut apprendre aux enfants et apprendre aux gens à vivre avec la différence, avec l'inégalité e dans la particolarità. Ma sappiamo mai veramente perché una coppia si separa? Chiediamolo agli amici che hanno attraversato questa crisi e questo momento della vita e sicuramente le motivazioni non sono così nette. Quello che è commovente è notare come spesso il denaro diventa la questione sulla quale si litiga e si discute, ma dietro a questa questione del denaro c'è una sofferenza per un mancato riconoscimento da parte dell'altro di quanto si è fatto e si è dato all'interno della coppia. Qualunque psicoterapeuta è in grado di confermare questo, il denaro è spesso quello su cui ci si autorizza a discutere e a litigare, ma i problemi sono altri e sono molto collegati con questa assenza di riconoscimento. Naturalmente la ricchezza economica consente una forma di potere per chi ce l'ha e nell'esercizio di questo potere spesso si diventa ciechi rispetto all'altro e a quanto è la ricchezza che l'altro può dare. Detto questo spero di non suonare cinico in quanto sto anche per raggiungere, io non sono comunista e credo che l'uguaglianza sia assurda, sia un'utopia. Per me vanno esaltate le differenze, le particolarità di ciascuno di noi vanno coltivate. Io sono gemello, sono anche fratellastro di un'altra coppia di gemelli perché mio padre in seconde nozze si è risposato con una gemella e è impossibile per due genitori, malgrado cerchino di confermare e rassicurare i propri figli, in particolare quando sono una coppia di gemelli, dare in egual misura. Per me bisogna fare comunque l'elogio della differenza e imparare a vivere con la realtà della differenza che esiste al mondo. A proposito di gemelli,
le gemelle del film sono molto diverse, uno obbedisce all'atto del spalla. L'une est obéissante, l'autre pas du tout. Mais oui, les dernières personnes à savoir qu'elles se ressemblent, c'est les jumeaux. Il y a les gens qui, les non-jumeaux ont beaucoup de fantasmes sur les jumeaux. Imaginent beaucoup de choses, alors que les jumeaux savent très bien qu'ils sont totalement différents. Si c'était qu'une histoire physique, c'est pour ça que c'est fascinant la génétique. Et je trouvais très très émouvant de pouvoir, déjà de pouvoir filmer des jumelles alors que je suis moi-même jumeau, mais surtout quand on commence une histoire de couple, au début c'est bien normal, on est toujours un peu fusionnel, on est un peu gémellaire, on voudrait être comme un couple de jumeaux. Et puis, mais si un couple met au monde des jumeaux, il est confronté à ce qu'il ne sera jamais. Et les parents de jumeaux ont à aider et à accompagner les jumeaux vers la séparation, justement vers l'autonomie. Ce qui n'est pas simple quand on est né ensemble. Et je trouvais que ce film qui parle d'adultes qui se séparent, je trouvais très intéressant à l'intérieur de ça, de mettre des enfants jumeaux. Parce qu'au plus le couple d'adultes se sépare, au plus le couple d'enfants se resserre. Quand mes parents se sont séparés, j'avais l'âge des deux petites actrices. Mes parents nous ont dit cette parole qui permettrait de faire 20 films. Ils nous ont dit oui, mais vous restez ensemble. J'espère que non. Et je salue mon frère qui est professeur de ski, qui est moniteur de voile, qui fait pas de cinéma, qui est blond et qui a des yeux bleus. Et quand on nous dit mais alors vous n'êtes pas des vrais jumeaux, là on peut devenir violent. Siamo in realtà gli ultimi a sapere che sono così simili sono proprio i gemelli. Dico questo perché i non gemelli hanno una serie di fantasie sui gemelli, mentre i gemelli sanno perfettamente quello che sono. Per questo film ho trovato particolarmente toccante, essendo io un gemello, filmare le due gemelline, ma c'è un altro aspetto per cui la figura delle gemelle diventa speculare rispetto alla crisi della coppia. Ciascuno di noi quando fa un'esperienza di coppia all'inizio sente una sorta di istinto verso una fusione, verso la costruzione di un rapporto gemellare e simbiotico. In realtà se una coppia di genitori mette al mondo una coppia di gemelli si trova costantemente confrontata a quello che non potrà mai essere, e cioè questa fusione assoluta di due bambini che nascono contemporaneamente. E il compito di un genitore di una coppia di gemelli è quello di accompagnare i bambini verso la separazione, i propri figli verso la separazione, cosa assolutamente non semplice nel momento in cui sono una coppia che insegna a separarsi. Quindi vediamo questa progressione molto chiaramente nel film, gli adulti che vanno verso la separazione e le bambine che invece vanno verso un'unione, un approfondimento del loro rapporto. Ora, i miei genitori, come spesso fanno i genitori dei gemelli, quando si sono separati, e io avevo la stessa età delle gemelle nel film, io e mio fratello avevamo la stessa età, hanno detto non vi preoccupate, voi resterete per sempre insieme.
Spero tanto di no. Io saluto mio fratello, a cui voglio molto bene, lui è biondo con gli occhi azzurri, fa il maestro di sci e la barca a vela, non ha niente a che fare col cinema, ma tutti i due giovelli non sono destinati a restare insieme tutta la vita. Mi ha attirato molto il titolo del suo film, L'economia. E poi vedendo il film mi sono trovato a guardare con molto più interesse non tanto i due, lui e lei, ma tutto quello che c'era intorno. Quindi le gemelline prima, la questione dei soldi, la casa per esempio. La maison. Ouais. En l'économie, j'ai pas fait de grec, mais on m'a dit que l'économie en grec c'est la gestion de la maison. Ouais, initialement. Et en fait, moi j'ai toujours l'impression que si on regarde, ça c'est un lieu commun, mais si on regarde l'intime très précisément, on peut observer aussi le collectif. Et on peut parler de quelque chose qui nous concerne tous, si on regarde vraiment bien l'intime. Dire de quelqu'un qu'est-ce que c'est être riche, qu'est-ce que c'est être pauvre. J'aime beaucoup Boris dit à sa fille être riche, c'est pas seulement avoir beaucoup d'argent, c'est aussi connaître des livres, avoir lu, avoir des amis. Et j'ai l'impression que, bah oui, notre époque réduit la question de la richesse à une question financière et économique. Enfin, financière. Les Grecs ne sont pas que leurs dettes. Or, d'une certaine manière, la richesse de sa femme permet à sa femme de dire de lui qu'il n'est qu'un incapable, quelqu'un qui n'est pas capable de payer. Or, il fait d'autres choses. Il s'occupe des enfants, il les aime, manifestement il fait de temps en temps la cuisine, etc. Pas que, il y a aussi, manifestement, il l'a aussi lâché, il ne l'a pas aimé. Moi je comprends sa colère à elle. Et comme je ne voulais pas il faut laisser de la place au spectateur. Faire un film où on explique pourquoi ces gens se sont séparés, pour moi c'est totalement inintéressant. Donc il n'y avait pas à raconter ça. Je voulais commencer plus tard, au moment où ils se séparent. Du coup, le décor est une manière d'expliquer ce que je ne veux pas dire. C'est-à-dire, moi j'aime quand je vais chez des amis, voir et sentir si leur maison, elle est composée d'objets qui appartiennent à l'un et à l'autre. Si le lieu, l'espace est à la fois masculin et féminin, ou s'il est bien un mélange de ces deux êtres et de ces deux particularités. Et je voulais, avec le décorateur, que dès qu'on arrive dans le film, qu'on sente ça. Qu'on sente que ces gens ont aimé vivre là, qu'ils ont investi cette maison, et que c'est aussi pour ça que c'est difficile de la quitter, et que c'est difficile de se séparer. Io non ho studiato il greco, ma il termine economia so che significa gestione della casa e devo dire che spesso ciascuno di noi, osservando l'intimità di una persona in modo, o di una coppia di persone in modo sufficientemente preciso, può farsi un'idea di un valore più collettivo, di qualche cosa che riguarda tutti noi. Trovo molto giusto il discorso che fa il personaggio interpretato da Cyril Khan nel film quando spiega alla bambina che cosa significa la ricchezza, quando le dice che al di là del denaro, di chi ne ha o chi non ne ha, la ricchezza spesso consiste
nell'arricchimento personale attraverso le letture e altre forme culturali, nel fatto di avere degli amici, di viaggiare, eccetera, eccetera. Ora, ai giorni nostri la ricchezza coincide semplicemente con una questione di denaro, con una questione squisitamente economica. La Grecia non è solo il suo debito, è qualcosa che va ben oltre la sua capacità di rimborsare il prestito. Questa donna, la moglie, è incapace di vedere e di ricordare che suo marito non è soltanto il poco che ha dato come contributo economico al mantenimento della casa, ma è anche tutto l'arricchimento che è riuscito a dare nel modo in cui si è occupato delle bambine e il contributo che ha dato con la casa, anche se io comprendo la collera che lei ha per le mancanze che comunque lui ha avuto. Riguardo, e qui mi riaggancio alla domanda sulle motivazioni della separazione, io lascio lo spazio allo spettatore di intuire e immaginare quelle che sono le ragioni che hanno portato a questa rottura. Non sono io a fornirle perché voglio iniziare il film in questo momento, ma la casa in qualche modo ci racconta di quello che è stata questa coppia, come ciascuno di noi si fa un'idea di una coppia nel momento in cui va a cena da amici e osserva la femminilità e la mascolinità come elementi presenti nella casa, quali sono gli oggetti di lei, quali sono gli oggetti di lui e in che modo il mescolarsi di queste due identità, di questi due esseri così con le loro unicità, le loro particolarità è riflesso nell'ambiente in cui vivono. Ed è questo che io ho detto allo scenografo: voglio che da questa casa il pubblico percepisca che lì è stato vissuto un amore, che c'era dell'amore tra di loro. Siccome sto da 50 anni con la stessa donna e vivo da 45 nella stessa casa, so bene che due cose che lei mette in evidenza nel film sono fondamentali: il cibo e lavare i panni. Noi vediamo molte volte la signora o lui che fa da mangiare sulla stufa e lei che infila i panni nella lavatrice. Là, je sens qu'on va parler d'Italie. Non, c'est pas vraiment ça. C'est que lui, il est marié avec la maîtresse depuis 50 ans et ils habitent. Congratulazioni Bruno, et ils habitent dans la même maison depuis 45 ans. Et il sait qu'il y a deux choses dans le film qui sont vraiment des choses d'un foyer, du couple, c'est-à-dire de faire préparer la cuisine, faire manger, c'est ce qu'il fait d'habitude, et c'est elle qui met les trucs dans la machine à laver. Il tempo della casa e della coppia è occupato in gran parte da poche cose, da quelle due. Loro poi non fanno più sesso, quindi... Le temps de la maison est occupé par peu de choses qui sont les gestes du quotidien. Dans le film? Dans les films, oui. il y a plus de sexe, donc il y a plus de ça, et c'est les gestes quotidiens de la nourriture, de la vaisselle. Quelle est la question? La question c'est que la vie elle est tragique alors. Ah non, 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 pas du tout. Non? Non, j'ai vraiment... Non, ce qui est... Je pense que je pense que le film est émouvant. Moi, le film... Enfin, ce que Bérénice Bejo et Cédric Kahn ont composé me touche. Et ce qu'ils ont composé, parce qu'on sent bien que il y a peu de choses entre l'amour et le désamour. Que finalement, ce qui est terrible, c'est de coincer l'autre dans sa colère, de se mettre à penser que l'autre n'est qu'une chose. Or, on sait tous très bien qu'on est multiple, qu'on est beaucoup plus que sa colère. Et en même temps, nos grands-parents ne pouvaient pas se séparer pour des raisons morales parfois, religieuses. Nos parents ont acquis cette liberté, ils se l'ont offert cette liberté,
Et ils se sont parfois séparés, parce que ce qui compte, ce qu'ils nous ont montré, ce qui compte, c'est d'abord de se désirer. Et en même temps, c'est vrai que notre génération, nous, on vit à une époque où, comme le dit Marc Keller, c'est peut-être pas faux de se rendre compte que nous, on en est à un point où il y a une espèce de tellement grande volonté de jouissance, d'émancipation personnelle qui fait oublier que aimer c'est choisir, que choisir c'est renoncer. Voilà, on veut un peu tout. Et donc quand on n'a pas tout, on jette. Voilà. Mais en même temps, et puis il y a la question économique, les lois. Par exemple, c'est vrai qu'il y a de plus en plus de gens dans les villes, les grandes villes européennes, qui continuent à vivre ensemble malgré le fait qu'ils ne se désirent plus, parce que les loyers coûtent cher. Or ça, c'est pas un progrès. Donc il faut continuer à lutter. Maintenant, je pense que, je sais pas, chacun compose. Chaque couple est une particularité. Il ne faut pas avoir d'idée sur le couple. Il y a peut-être des gens qui sont très heureux ensemble et très bien ensemble et ils n'ont plus de sexualité, d'autres qui en ont une et c'est très important. Ça s'écrit à deux. No, il film trovo che sia commovente per il modo in cui Bérénice Bejo e Cédric Kahn hanno deciso di dare vita ai due personaggi. E mi commuove molto come loro hanno interpretato i due personaggi e ci mostrano anche che il confine tra amore e non amore è molto sottile tra loro due. Ed è terribile per ciascuno di noi ritrovarsi incastrato in un'immagine che l'altro ci può dare in certi momenti, che è quella della collera, del risentimento, della rabbia, quando ciascuno di noi è molto più della rabbia che può manifestare in una determinata condizione. Ognuno di noi è molteplice in quello che ha da offrire agli altri, all'altro in particolare. I nostri nonni non si separavano per delle questioni morali e religiose, i nostri genitori ci hanno dato la libertà a volte per scegliere di separarsi quando ritenevano che il desiderio fosse l'elemento più importante della coppia e nel momento in cui viene a mancare è giusto salutarsi. La nostra generazione invece forse ha ragione quello che dice il personaggio interpretato da Mark Keller e che siamo talmente spinti da una volontà di godimento sempre, di voglia di stare bene, che sia sempre tutto perfetto, che ci capita di dimenticare che amare qualcuno significa compiere una scelta e che compiere una scelta inevitabilmente significa rinunciare a qualche cos'altro. Vogliamo talmente tutto che se non abbiamo tutti siamo pronti a buttare via, non abbiamo tutto, siamo pronti a buttare via tutto. E è vero anche però che oggigiorno spesso uno dei motivi per cui le coppie non si separano è che c'è il problema del caro degli affitti e quindi tanti continuano a stare insieme perché non c'è la possibilità di permettersi un affitto in un'abitazione diversa. Questo sicuramente non è un progresso, ma è qualcosa contro cui dobbiamo assolutamente lottare. Poi ogni coppia ha la sua dimensione, la sua particolarità di relazione, per cui ci può essere tranquillamente una coppia che è felice, serena, affettuosa anche se non ha rapporti sessuali, per esempio. Quella della coppia è un'unicità che si scrive e si costruisce in due. Dobbiamo finire qui.